Stai lì, stai lì è coperto Sono camperati uno qui, uno lì, ma ora E' nella casa a fianco a voi, è nella casa a fianco Pianterreno Eh, ho capito, solo che se esco, c'è Non uscire, non uscire, difatti, stai lì dentro e li atterro sopra, è lo scopo Copro forte No, quella a fare lì parte in aria, è oltre a non spararlo perché parte verso l'altra Gabri, è sotto la casa quella dove ce la taglia, è lui, occhio perché ti vede Sì, a prendere gli up sì, ho uscito un figlio da una merda Sto guardando le case dove mi ha sparato prima, non li vedo più, arriva da Pianmi l'up No, fuori Si è imbagnentato, oh no, sborro C'è un giubbottino là in mezzo alla piazza Ahia, ahia, ancora qui, ancora qui, subito di merda Come cazzo ho fatto a prendermi mentre sparava a te? Ma porco dio Sto qua? Era, era nero? Era mimetico No, dico, dico, il colore della pelle Della pelle, era nero? L'ho uccise Non l'ho visto, non l'ho visto Finchia, tutta la faccia sporca di sangue questo qua Finchia, brutto La piazza di tutte ste piastre in mezzo ai coglioni che sono troppe piastre in giro È che qua non mi dà nulla, è il tensore Sì, sì, ancora non c'è più nessuno al momento Comprati... Piede, pigliati le piastre lì Piede, pigliati le piastre lì C'è il giubbotto Da me, da me, da me, da me Tutto qua Finchia, uno è passato là, guarda, anche l'ho visto No, ok, ok Sto subendo il fuoco nemico Viene, hai preso il sacchetto di piastre Il giubbotto, c'è il giubbotto Eh, non possono troppe Bon, bon, bon Eh, otto sono massi No, il giubbotto è quello che te ne fa portare otto, eh Sono cinque, non me li fa prendere Ah, me li fa prendere No, il giubbotto È il giubbotto che devi prendere Prego, prego, prego Sto mirando la roba La gente deve rompire noi, raga Mi hanno, mi hanno... È la sopra a tirare a razzi come un figlio di puttana Traccata messo a terra E uno è sul tetto, sopra Entro, entro, entro Perché questi si stanno ricaricando Con la roba lì Non va bene Mi stanno sparando Mi stanno sparando Mi stanno sparando anche da sopra, eh Mi stanno massacrando Tengo un altro, attento Stai mirando, stai mirando Mi pare andare gli occhi Dove cazzo è l'altro? È nascosto È andato su, è andato sul tetto Andiamo a prendere, no? No, sul tetto non ci andiamo Se sei sul tetto lo sciolo lì Non c'è nessuno O è fantasma o non c'è nessuno Non fingo niente Sono entrato io da voi Ok Sto salendo le scale Sto a comprare un bombardamento Preciso Vediamo se attiro là c'è qualcuno Magari è un birbantello sulla torre Occhio a terra uno qua Braccato o metto a terra Oddio tripla Sulla torre Te l'ho detto Perché triplo che li ho fatti a quelli Aldi mi vado a comprare il L'autoressa Anche io arrivo Eh, se comprate anche qualche bombardamento Ci starebbo Munizioni No, mi sparano Attenzione al negozio Non c'è andate A meno che Li tiriamo un bombardamento Mentre Eh, ma io l'ho tolto E l'ho tolto dalla finestra E su questa finestra di qua Quella grande Era lì Anche in quella piccola di là, eh Ma la mi soldi che li compro io il bombardamento Io lo tiro alla finestra Tieni Vai, sto lì Ma non mi vuoi Vai Io ti compro Anzi, ti lascio i soldi E ti prendi l'autoressa Ah, ma l'autoressa è gratis Aspetta Non c'è bisogno Scende uno qua Scende uno qua Sì, ho sentito Mi ha sparato Dove? Eh, nella casa gialla Qua Piano inferiore Tirò un bombardamento Dietro la finestra Craccato Craccatissimo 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 Bombardamento Spoglielo tutto Porco Dio No, ma l'ho atterrato Non c'ho chi Mi ha autoresso Eh, mi ha fatto Craccato Mi dai un pizzichino Zizza Zizza Mi dai un pizzichino Qua dietro C'è uno qua sopra C'è uno qua sopra di me C'è uno qua sopra di me Aspetta Deve andare da Gabri Deve andare da Gabri Eh, ti seguo Ti seguo Ti seguo Sono là sopra Stai giù Merda, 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 merda Merda La terra di mosso Via la buttana Spottato nella casa qua Questa terra Godo Non riesco Eh, no Mi stavano sparando Un altro palazzo accanto Non riuscivo A completamente uscire No, no C'era un film Nella casa rossa Gabri Non sponate più ora? No Sì, sì Forse lui sì Io no Occhio perché C'è un team Nella casa rossa Gabri No, anche la rossa Ma non ci credo Mi è atterrato in testa Che ho qua la cabri Ma vai a fare in culo Ah, no Non è vero Era una cosa Ho ucciso finalmente Figlio di puttana E' da solo E' da solo Occhio che ce n'è uno Pene uno Camperato Nel Bucchetto Sopra il tetto Della casa grossa Beh, io le mie 5 kill Le ho fatte Topra E' quello lì E' quello lì Pezzo di merda E' lui E' quello che mi aveva Checchino dopo le mille volte Perchè Porco Dio Sinistra anche Occhio Gas La safe La safe La safe Di dietro Lì a destra Di dietro a destra Oh god Sbarro Quasi Vai c'è l'altro Perchè Che c'è il feed E' più La la Non capisco Compraci Compraci Eh, dove? Sì, sì Inghio No, no Per esempio Per esempio Che arrivano davanti a me Arrivano questi Ne rimangono 5 Concentrati La linea del gas In arrivo No No Porca Dio Porca Dio Non so Ma cosa mi ha visto pure Vai, chiuditi qua Chiuditi qua Dietro Oddio Sono tutte due a destra Non sbaglio Ecco l'ora Codo E si porta a casa Così Porta Porca Dio Sì Sì Madonna Che bravo Sborro nel culo Figli di puttano Minchia Oh Stavo per urlare come una scimmia Però Non vorrei disturbare i miei conquilini Madonna che giocatori Ragazzi E' partiti uno in meno Non è che vincerla No ma quelli Quelli sulla casa lì accanto Quanto li ho scopati Minchia Li ho Li ho messi a terra Tipo 3-4 volte Di file Poi c'è il cecchio E mi ha buttato giù Zizzo mi ha tirato su Poi quello ha tirato giù di nuovo L'ultima fase A parte me la voglio salvare Agli ultimi